5, 4, 3, 2, 1, vai! 10, al pallo destra 3, meno attenzione, insubito a sinistra 1, gira! A re, ritardo a destra 2, no, stai sinistra, al birri, ritardo a destra, 1, gira, apri! Al cartello, ritardo a sinistra 3, più, 10, destra 3, sinistra, al muro a sinistra 3, più diventa subito tornante, sinistro, subito tornante, sinistro! 20, stai destra, per sinistra 3, più, fidati 10, ritardo a destra 2, più, no, su, ponte chiude! 200, sinistri! Destra 3, più, 20, ai cartelli in sinistra 2, 2! Stai destra, lunga, e allo specchio, molta attenzione, ritardo a destra 2, sconnessa, 10, sinistra 3, per destra 4, in sinistra 5, per stai destra, e a rail, molta attenzione, destra 3, lunga 10, e al rovescio, inversione sinistra! 20, ai cartelli in sinistra 3, meno, gira, taglia, 20, destra 4, meno, apri, 20, stai sinistra, 20, e al bianco, ritardo molto, tornante, sinistro, chiude, 10! 50, destra 3, più, apri, 50, e al bianco, tornante, destro, apri, 50, destra 3, lunga, lunga, ai cartelli sinistra 3, in subito destra 3, taglia, in sinistra 3, 2, più, 10, destra 3, taglia, in sinistra 3, più, 10, al pallo, ritardo a sinistra 2, lunga, gira, in subito, molta attenzione, destra 2, meno, gira, apri, poco, 20, al pallo anticipa a sinistra 3, più, diventa 4, 2, tempi, fidati, 20, destra 4, più, sconnessa, 50, al rovescio destra 3, più, 50, sinistra 4, 50, sinistra 4, lunga, in destra 3, più, lunga, e al cartello, ritardo, tornante, sinistro, no, apri, 3, e al re, sinistra 2, in subito, tornante, destro, stretto, sale, 20, a rovescio destra 3, 20, sinistra 3, in destra 4, no, e cartelli, ritardo, molta attenzione, ritardo a destra 2, gira, no, chiude alla fine, in sinistra 2, più, no, 10, sinistra 3, meno, 20, destra 4, in subito, sinistra 2, meno, gira, per destra 2, più, lunga, in sinistra 2, no, chiude poco, per molta attenzione, destra 2, meno, gira, chiude, per destra 3, in subito, sinistra 2, gira, 20, a rovescio destra 2, più, in sinistra 2, gira lunga, 10, ritardo a molta destra 2, meno, occhio qua, eh, per sinistra 2, lunga, gira, non esagerare, a rovescio destra 3, chiude 2, taglia, in subito, sinistra 2, più, subito, sinistra 2, più, in sinistra 4, molta attenzione, ritarda molto, sinistra 2, più, in destra 3, meno, lunga, al bianco, sinistra 2, 10, ritardo a molta destra, 1, gira, taglia, ritardo a molta destra, 1, gira, taglia, 10, occhio, sinistra 2, in destra 2, più, taglia, molto, sporca, al bianco, sinistra 2, gira, scivola, in destra 3, sporca, più, sinistra 3, meno, in destra 2, più, taglia, 10, destra 3, meno, in sinistra 2, più, per destra 2, meno, in subito, sinistra 2, meno, per destra 3, gira, in sinistra 2, per destra 2, molto, sporca, per sinistra 2, più, gira, a rovescio a destra 4, molta attenzione, diventa 2, chiude, sporca, 2, chiude, sporca, in subito, tornante, sinistro, largo, scivola, 20, ritarda, tornante, destro, no, occhio all'interno, in sinistra 3, 20, anticipa a destra 3, più, apre, 100, sinistra 4, per molta attenzione, destra 3, più, apre, subito, apre poco, subito, diventa, 2, lunga, chiude, per tornante, sinistro, largo, 10, sinistra 2, più, taglia, 20, destra 2, più, apre, in sinistra, in destra 2, in sinistra 3, in destra 3, taglia, per destra 2, in subito, sinistra 2, no, 10, sinistra 2, più, 20, destra 3, per molta attenzione, destra 2, 2, in sinistra 3, per ritarda molto, destra 2, lunga, in sinistra 3, più, e al muretto, molta attenzione, sinistra 1, gira, scivola, occhio, a rail, ritarda destra 2, chiude, in sinistra 4, 10, sinistra 2, più, taglia, in destra 3, più, apre, diventa destra 2, più, in sinistra 4, in ritarda molto, tornante, sinistro, in destra 2, al diri, sinistra 2, più, taglia, occhio, 10, destra 3, più, per molta attenzione, ritarda, tornante, destro, no, tornante, destro, no, fine, bravo, e